Le app social. Clicca sulla categoria social presente nell'app store a sinistra. Avrai a disposizione diverse app che ti permetteranno di collegare i tuoi account social. La social bar con tutti i tuoi account, mi piace, tweet, album di Flickr, il newsfeed, il facebook feed per avere sempre visibili gli ultimi post della tua pagina e il badge Google.